Vamo Natalia, vamo, vamo, vamo. Vamo Natalia, vamo Nati, vamo Nati. Nati, dale, dale. Vamo Natalia, vamo Nati. Vamo Nati, vamo. Vamo Nati, vamo Nati. Volevi raggi! Volevi raggi! Volevi raggiungere! Volevi raggiungere! Prima del secondo! Quanto è il primo corso per la logica? Nella ultima prima! Volevi raggiungere! Volevi raggiungere! Ville raggiungere! Voi vieni! Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti